Ciao a tutti, allora eccoci qua, oggi vi dico, iniziamo subito dallo scribanello. Ha vinto l'indovinello. Avevamo chiesto nome e cognome del pittore di questo bellissimo pastello su carta. Il nome e il cognome del vincitore è Andrea Barberini 4485. In tanti avete indovinato, il pittore si chiama Camillo Innocenti. Poi noi dovremmo fare altre verifiche per verificare è firmato Camillo Innocenti. Andremo a verificare se è realmente lui, credo di sì, ma non sono convinto. Quindi adesso andiamo subito al prossimo scribanello. Il prossimo scribanello è un olio su tela. Siccome indovinate sempre, non vi dico né l'epoca né dove è stato fatto, voglio sapere il nome e il cognome del pittore. Non vi dico nulla, non imbrogliate usando Google Lens perché abbiamo provato e non esce fuori. Quindi prendete i libri, studiate, cercate su internet, frugate nella vostra memoria. È un ottimo pittore e fatemi sapere il nome e il cognome. In palio c'è sempre il solito premio da 30 euro spendibili sul nostro negozio eBay. Quindi andate sul negozio eBay Antiquariato Europeo di Gianluca Scribano, Andrea Barberini. No, come si chiama Andrea? Scusi, sì, Andrea Barberini, vai sul nostro negozio eBay, hai vinto un buono da 30 euro, trovi un oggetto da 30 euro e te lo spediamo gratuitamente. Ok, adesso andiamo. Allora, di che cosa parleremo in questo video? Vedrete soprattutto degli acquisti che ho fatto. Oggi ho acquistato una marea di quadri. Vedrete la trattativa, una trattativa tremenda con questo ragazzo che ci ha portato questi dipinti. Sono dipinti fatti in Turchia. Nel Novecento. Mi piacciono tantissimo, sono di gran qualità, come vedrete non li ho pagati pochissimo, spero di riuscire a venderli, se no me li porto a casa e me li attacco in cucina. Ci sono altri dipinti arabi, poi una signora è venuta e ci ha portato una grossa collezione di quadri che spaziano dai primi del Novecento fino al Novecento inoltrato. Sono dipinti che sono andati invenduti da una vendita all'asta fatta qualche anno fa da questa famiglia e li ho acquistati in blocco. Un'altra signora mi ha portato questo dipinto. Siamo nella primi del Settecento. Il dipinto è firmato Peter Van Blemen. Non garantiamo l'autenticità del pittore, ne garantiamo l'epoca. Il pittore è dei primi del Settecento, sembra Peter Van Blemen, ma era una famiglia di 3, 4, 5 persone, tanti fratelli, figli e seguaci, quindi io di questo pittore non garantisco mai l'autenticità nonostante sia firmato, perché è notorio che lo firmassero anche i fratelli con lo stesso nome. Qui c'è scritto comunque sul dipinto Peter Van Blemen 1710, o sbaglio? Sì, 10. Lui muore mi sembra nel 1720. Chi è Peter Van Blemen? È un pittore, nonostante, come sapete sentite dal nome, non è italiano, è di Anversa, quindi è belga. È un pittore che ha vissuto molto tempo in Italia, soprattutto ha vissuto a Roma. Ha dipinto molto, lo troviamo molto nelle case qui a Roma. È un diciamo post Bamboccianti. I Bamboccianti dipingono questi armenti, questi personaggi intenti in azioni quotidiane nel barocco, durante il periodo barocco. Subito dopo, quindi un tardo Bambocciante, arrivano questi olandesi, questi belgi, tipo Rosa da Tivoli, tipo Peter Van Blemen, si cimentano soprattutto nella pittura degli armenti, ma anche, come in questo caso di Peter Van Blemen, nelle battaglie
che sono tra l'altro proprio la caratteristica di Peter Van Blemen, che veniva addirittura chiamato lo stendardo perché nelle battaglie in genere c'era sempre un cavaliere che reggeva uno stendardo. Voglio soffermarmi un attimino anche sulla cornice. La cornice non è dell'epoca, non è coeva, è una cornice fatta circa 100 anni dopo, però è bellissima. È una cornice che si chiama Cortonese, da Pietro da Cortona, che sceglieva queste cornici per i suoi dipinti. Siamo a Firenze, la manifattura è fiorentina e siamo nella seconda metà dell'Ottocento. Il legno è dorato a foglia, quindi ve lo faccio vedere anche sul retro. Stilisticamente diciamo che la cornice è abbastanza pertinente, anche se il dipinto è del 600, fine 600, primi 700, e la cornice è fatta 100 anni dopo. Quindi adesso poi vedremo, decideremo se dividerli, visto che insomma sono due epoche diverse, o se venderli insieme, visto che comunque la cornice è di gusto settecentesco e il quadro è del 700. Quindi abbiamo poi comprato, dicevamo, queste cose. E cos'altro abbiamo comprato, Marco? Abbiamo comprato degli arredi che arriveranno, alcuni domani, alcuni settimana prossima. Queste sono cose che abbiamo comprato settimana prossima, di cui abbiamo già parlato. Insomma, la settimana è iniziata bene, siamo molto molto contenti. Qua non vi faccio vedere perché non abbiamo il permesso della persona che ce l'ha portato, però vi preannuncio che è qualcosa attribuito a niente poco di meno di Renato Guttuso. Ne parleremo con la persona che ce l'ha portato e ve lo faremo vedere se lui ci darà il suo assenso a parlarne. Che dici, Marco? C'è qualcos'altro di cui parlare? No, allora mi raccomando, guardate le valutazioni, sono valutazioni lunghe, interessanti, con delle trattative, e buona visione a tutti e un ringraziamento sempre per seguirmi. Ciao! Sì. Io ho contattato pure una casa d'asta turco. Una casa d'asta in Turchia, scusa, in Turchia. Dove ti devo dire la verità, li volevano, però li devo spedire alla dogana. Si deve fare delle arti. Però, ma soprattutto bisogna vedere se poi va bene, perché oggigiorno spedire all'estero c'è una cosa che vale. No. Allora, ascolta, ci sta. Vabbè, loro ho portato questo e questo qua. Lei dove li ha acquistati? Questi direttamente da lui in Turchia. Ho fatto un viaggio. No, di mio pace, no, niente. Ah, quindi suo papà li ha acquistati in Turchia, giusto? Sì. Che le ha detto la casa d'aste turca? Le ha fatto dietro? una valutazione? Sì. Quanto gliel'hanno valutati? 600 euro. Vabbè, mi sa che è il prezzo dell'esportazione. Ieri mi sono informato 70 euro volevano solo per uno, Sono due? Sì. È una carta. Questa è su carta. È una tecnica mista. Sì. È una carta incollata su supporto Mista, rigido. sì. Scusi, non me ne aveva mandati tre? Io sì. E perché ne ha portati solo due? Perché gli altri non ce li ho qui, Ah, ce l'ho ok. sempre. Questa gli boia vuol dire olio su tela, e invece quest'altro che ci sta scritto bronze tenuto sarà Sì. cartonista. non Cross, lo sì, so. tecnico. Quindi questi sono stati acquistati dall'artista. Sì. In Turchia direttamente da un negozio che lui aveva, Una galleria. una galleria sua. Allora, le spiego, il problema di questi quadri è che questi hanno un mercato locale turco. Perché? Perché noi abbiamo i nostri pittori che hanno dipinto così, e compriamo i nostri pittori generalmente. Come ha potuto verificare, mandare un'opera d'arte in un altro paese quando la valutazione
è bassa, non conviene dal punto di vista economico, perché tra assicurazione... Sì, sì, sì. E quindi questo è un problema che avremmo anche noi dovendo venderli. Detto questo, lei mi ha detto che voleva realizzare 300 euro l'uno. A quanto può arrivare se glieli compro tutti e due? A me, le dico la verità, perché io gioco a carte scoperte. Infatti, è meglio A me essere piacciono. chiari. Tante persone vengono qua, mi portano una cosa, io dico guardi, non mi piace, però magari la compro perché a me questi piacciono, però non credo che abbiano tutto questo mercato in Italia, quindi li comprerei perché piacciono a me. A quanto potrebbe arrivare? Dimmi te quanto... Allora, 300 più 300 sarebbe 600. Se me li vende oggi, io provo a comprarli entrambi a 400, quindi 200 euro l'uno. No, 400, 200. Le ho detto 200 anziché 300, non è? No, vabbè, no, perché inizialmente ti avevo detto, allora, ti dico la verità, a me piace essere... Sì, lei parli liberamente, perché lei, cioè, posso pure non comprarli, non è che lei deve... Inizialmente sei stato il primo a mandare il messaggio su questi. E io ho detto una mia valutazione, ho detto 300 euro, fatta da me che non ne capisco nulla. Poi devo dire la verità, li ho inviati un po' in giro da questa casa d'aste turca, che se vuoi ti do il contatto e li puoi dare te a lui. No, ma non c'è nessun tipo di interesse economico fare un'operazione del genere. Mandarli in Turchia, cioè qui bisogna chiedere comunque il permesso delle belle arti, ha capito? Fare tutta la pratica delle belle arti, mandarli in Turchia per realizzare 1000 euro o 1200 euro, che senso c'ha? Non c'ha senso. Ok, ti devo dire pure un'altra verità, perché a me piace pure essere... Ripeto, te sei stato il primo e l'acquisto è immediato, ok? Altre case d'aste su Roma, 2 o 3, li voglio mettendoli nella loro Vabbè, asta. quello pure io li posso mettere qua in conto vendita. Infatti ho visto cioè, che ci sono buoni tutti a fare così. Ho detto la valutazione, quale prezzo di partenza a base loro era 300-500 euro. Ora io non so cosa intendo, perché non me ne intendo io. Glielo dico io. 300-500 euro è il prezzo di partenza. Allora, l'asta le mette una riserva, il 20% si pigliano loro. Il 20% da lei e il 25% da chi compra, quindi l'asta più o meno si prende quel 40-45%. Molte aste le fanno pagare l'assicurazione, che in genere è l'1% del valore, le fanno pagare il trasporto, però in questo caso glieli porterebbe, le fanno pagare pure le foto sul catalogo. Dopodiché, molto probabilmente a questa cifra lei se li ritrova invenduti con dei soldi spesi. Perché fanno questa politica? Perché poi le diranno, la chiamano magari il giorno prima, le dicono guardi qui non c'è stato molto interesse, il giorno prima dell'asta, durante la visione non c'è stato molto interesse, dobbiamo abbassare un po' il prezzo. Lei una volta che stanno lì dice non è che mi vado a riprendere e li porto da Scribano, che Scribano comunque è roba che è stata all'asta, non la vuole comunque, perché questi a me piacciono perché sono inediti. Infatti, perché io ho fatto un controllo, prima di dirle venga, io ho controllato se lei l'aveva messa all'asta, perché se questi vanno all'asta non li compra più nessuno. Poi. No, lo sai che è successo? A me piace essere sincero, perché poi alla fine prendersi in giro no. Ho messo un quadro io su eBay, non mi ricordo, ma siccome, ripeto, non ne capisco tanto, perché mia moglie diceva guarda che questi ha presi direttamente, li ho messi, mi sa, uno a 150 euro. Mi hanno bombardato di messaggi. Allora, guarda, mi stanno venendo adesso, dico, oh, cazzo, allora se qui mi stanno chiamando tutti, un motivo c'è, subito l'ho tolto. Ho fatto le mie ricerche e tutto. Di questi? Di questo sì. Te lo faccio vedere, no, un altro che c'ho pure. Ho fatto le mie ricerche, mia moglie aveva detto dove in Turchia era stato e tutto quello che è, perché era mio suocero, io dico mio padre ma era mio suocero. Fino a quando ho trovato questo qua che li vuole assolutamente, però a smontarli, a fare almeno... Io l'ho smontati, ho provato... Ma questi sono su supporto rigido, come fa a smontarli? Infatti, no... Però, tolto tutto questo, chiudiamo, io ti avevo detto 300 euro. Non li ho portati tutti, perché gli altri ce l'ho di là, perché dico, al momento magari questi... Poi ho quest'altri due che sono sempre un altro artista turco, te li faccio vedere. Però 200 non... Per quanto li vedresti? Noi paghiamo in contanti, come hai capito, quindi cioè, non è che ti dico quando li vendo ti mando il bonifico. Poi... Io ti ho detto inizialmente non voglio di più, 300 euro a quadro per me vanno bene. Oggi, adesso, non mi interessa perché ti avevo detto questo. Non mi va di andare alla casa d'aste, ti dico pure i nomi su Roma, ne ho fatte tante.
Vabbè, intanto i nomi li tagliamo. Non è che possiamo... no, non si può. Allora, vogliamo fare 500? Ah, sei proprio... ammazza, dicono a me che sto rigido. No, perché sono partito con quell'idea e tutto, è quello che mi sono prefissato. 301, che dici Marco? Vediamo gli altri, così magari fanno. Vediamo gli altri, perché non lo so se questi poi alla fine... Cioè, io se li pago 300 li devo vendere a 500, se no proprio non c'ha senso per me, capito? Tu vendi di più. Ti dico di sì, ti dico la verità. Ho visto un uno secondo. di Saddam venduto a 2005 in Turchia. Sì, però ma sono sempre... Cioè, se dovessimo... Spostala un po' più in là, vediamo che cos'altro hai. Non sono convinto perché qui ti assicuro che a 500 euro vendiamo quadri proprio di alta qualità. Forse non è conosciuto, però questo invece, ti dico subito chi è, perché questo mi ha mandati tutti noi. Questo invece è già su tela, si vede pure dietro. Questo, ti dico, questo. Sono una coppia. Mehmet Basbuk. No, non è una coppia. No, sono... Mehmet Basbuk. Diciamo che il soggetto... 1987. Vabbè, senz'altro qui siamo scesi dal punto di vista qualitativo, anche perché nell'87 non si dipinge più il figurativo, cioè questa è una cosa di gusto anni 50, Sì, è fatto 30-40 anni dopo. Che questo? Basbuk. Quanto pensavi di realizzare di questi? Questi due? Mm. Che ne so, te sei il... Com'è che si chiama sto pittore? Mehmet Basbuk. Così scritto, eh. Ah, Basbug. E infatti c'ha subito questi quadri. Beh, se su questi facciamo l'indovinello, questa stavolta, perché noi facciamo sempre l'indovinello su YouTube, indovinate il nome e il cognome, qui veramente non indovina nessuno. 143 euro, non è molto quotato, eh. No, questo non... Allora, per questi ti posso dare 100 euro l'uno se vuoi. Come ti dicevo, il problema di questo pittore è che dipinge fuori epoca, ossia lui è rimasto agli anni 50, in tutto il mondo negli anni 50 si dipinge così, lui nel 1987 ancora dipinge così. Questo lo penalizza. Se questi fossero fatti 30-40 anni prima sarebbero dei bei quadri. Poi c'è un altro problema. Questa è una sorta di tecnica impressionista, però diciamo è post-impressionista, però il post-impressionismo gioca molto sul cromatismo, sui colori, e qui i colori vengono fuori poco, i dipinti espressionisti devono avere dei forti colori, molto accesi, quindi io per questi più di 200 euro non ti do, 100 euro e 100 euro. Dimmi allora, tu. Gianluca, facciamo così. Ti dico di sì, però 3, 3, 6 e 2, 8. Ma questi non mi togli niente? No, dai, non ti ho tolto niente qui, il prezzo l'hai fatto te qua. Non mi dire Marco, e se fai il bravo. Lui è responsabile della vendita. Bravo, caro Gianluca, ti faccio vedere pure altre cose, però non adesso. Cioè, magari pure per telefono, che ho visto che sei ben fornito. Che io tempo fa ti ho pure inviato una foto di una cosa anni fa. Molti anni fa. Dai, ci proviamo, mi piace rischiare. Dopo i sughi, se non... No, sto pensando che comunque mi ha fatto fare il filmato su YouTube sul quale qualcosina guadagniamo, no? YouTube ci paga a noi, non lo facciamo gratis, Dopo- quindi dopo- va bene, Una cosa adesso in macchina, che quella mi devi vedere te va bene, se è un falso, se non è... questo no. Però mi hanno chiamato in tanti, dice controlla dietro. Certo. Però non è... Sì. Cioè non si capisce, capisci? Sì, tipo allora carta ti telata. spiego, sì, è una carta telata, è una delle tantissime tecniche di stampa tardo-novecentesche
che riproducevano i dipinti senza nessun tipo di malizia, senza voler ingannare nessuno, solo per decorazione. Magari è un altro pittore che ha voluto imitarlo, no? No. Mettendo Qui non c'è nessun pittore, c'è una macchina. Lei quando vede questo deve pensare che l'unica cosa che c'è dietro a questo è una macchina, non c'è nessun tipo di arte in questo. Ok, però ho chiesto a qualche artista Mhm. critico d'arte che qualcuno mi ha visto, dice magari è un quadro fatto da lui, però che non è ancora in circolo, che non si trovano. Questa è una copia di uno che ha fatto lui. Ma il critico d'arte non può averglielo detto, l'ha visto? Cioè questo non è dipinto. No, non è dipinto, dice l'originale fatto da Ma lui, no? senz'altro c'è il quadro di Carlo Carrà, Originale, assolutamente però non sì. si trova, non c'è su... Non c'è questo quadro di Carrà, è sicuro? In giro non lo so, Allora forse le ci posso sarà. dire che senz'altro ci sarà in qualche collezione privata. Infatti, Eh. sì, questo... Sì, quello sì, però questo questa è una macchina che l'ha fatta. Sì. Quindi no, non sono interessato. No, era più che altro sapere che tipo di materiale fosse questo. Carta telata, carta telata. Allora, è una cosa di sua proprietà, eh? Sì, non è di quella. Ok, che lei sappia è in argento? Penso. Sinceramente non lo so. Non si apre? Ah, no, non me lo chieda perché sono anni che fermo questo orologio. No, fermo no, perché funziona, nel senso che non lo apro. Ma perché non si apre? Perché probabilmente... Non chiedermi di aprirlo perché non ho più pallida idea di come. Una certa di secondi girava prima. Girava, Funziona, funziona. Gira questo qui girava. No, perché se argento il punzone sta interno. Dal colore non mi sembra argento, mi sembra metallo argentato. Però La questo- catena non è senz'altro in argento. No. Allora, se fosse d'argento un orologio da taschino così da uomo funzionante può venire anche può costare anche un centinaio di euro, ma se non è argento non No, vale. va bene, allora. No, il discorso è che Cioè, è un tipo di collezionismo, quello degli orologi da taschino, che conosciamo molto bene perché noi fino a 20 anni fa ne compravamo a valigie e le vendevamo molto bene. Oggigiorno sì. è un mercato molto molto fermo, l'orologio da taschino, quello da polso va molto, ma quello da taschino purtroppo no. Sì, Quindi diciamo, ecco, quelli d'oro da signora possono valere anche 400-500 euro, quelli d'oro da uomo 900, 1000, dipende ovviamente dal no, solo maker, che un ma questi qua di metallo purtroppo No, ma non penso che sia di metallo, perché una volta era di metallo, questo le parlo del... è era che di non mio- si apre, io non è che lo posso era grattare era fuori, di mia suocera, qualcuno i tempi allora non erano... ma anche fossi d'argento vale 100 euro. No, non mi sono spiegata, volevo sapere quanto veniva, perché... 100 euro, consigli vabbè, se no, argento me lo 100 euro. Guardi, lo regalo a mio nipote, magari ci Sono diventa. d'accordo, Arrivederci. grazie a lei, Grazie. arrivederla. La valutazione che facciamo alle persone la riprendiamo per il nostro canale YouTube per pubblicità, però non riprendiamo voi, solo le opere. Sì. Va bene? Senta, lei, queste sono cose di sua proprietà? Sì. Ok. Ho visto che c'è un quadro firmato da Natali, ma Sì. questo qua per caso lei ha un'autentica o che so, una ricevuta di acquisto? L'ho guardato in casa ma non l'ho trovato. Si ricorda dove l'ha acquistato? No, perché diciamo fa parte di un'eredità di un... non è proprio mia, di mio zio, una parte di eredità che è Ho venuta a me. capito, ho capito. Posso vedere? Certo, quello è di Eugenio Le Fabbie, quella del Groviglio fatto a china, mi pare. Quindi di tutte queste opere non ha alcun tipo di documentazione, No, giusto? no, purtroppo no. Ha un'idea di quanto vuole realizzare? Io guardi, mi ero fatto un'idea di alcune valutazioni che ci avevano fatto anni fa. Anni fa. Sono delle offerte che le hanno fatto? Sì, il minimo e il massimo praticamente. Ah, quindi una casa d'aste.
esempio quello di Natali veniva, ce l'avevano valutato sui 1000. Ok. 1000, massimo 1500. Non lo so. Fabbri? Fabbri, a Genove Fabbri, allora, a Genove Fabbri, il Groviglio, dove sta? Ok, 1000, 1200. Mm. Ma quanti anni fa, signora? 4-5 anni fa, poi purtroppo si è ammalato mio marito, quindi abbiamo Allora, le lasciato faccio un po'. vedere dei risultati d'asta di questo pittore. Sì. Allora, interno, china Chi 28x38, è questo? A Genove Fabbri. Fabbri, sì. Allora, 170, 240, 80, 105, 210, 180. C'è mia figlia, mio genero. Molto piacere. Allora, le spiego, queste valutazioni che le hanno fatto, cioè se lei le vuole seguire, cioè qui io non comprerò nulla, perché non so perché gliel'hanno fatte, Non lo so. non ne ho la più pallida idea, però sono totalmente fuori mercato. Cioè, quello che fanno, allora, cioè, ci sono due, nell'antiquariato ci sono due mondi, chi lavora sul conto vendita, cioè lo prendono, lo mettono in asta o sul sito e le dicono cerchiamo di realizzare tot e non lo realizzano, poi glielo ridanno, dopodiché lei è un'opera che non vuole più comprare nessuno perché è andata invenduta lì a quella cifra, tutti la vedono perché resta lì. Se le hanno valutato questo 1000, secondo me questa è un'opera che massimo può far 100 euro. Vuol dire che noi siamo proprio lontanissimi oggi. Probabilmente o lei deve fare ancora delle ricerche, se vuole me li può riportare, perché penso che queste valutazioni la portano non so, io completamente fuori strada. Lei, Questo, lei. questo è un dipinto che assolutamente si può vendere solo ed esclusivamente con l'archiviazione, perché Renato Natale è un pittore molto molto falsificato. L'archiviazione costa all'incirca 300 euro, il dipinto si può vendere a 500-600, quindi si immagini lei come una casa d'aste lo può vendere 1000 senza archivio, cioè non so che Cosa vuol dire archiviazione? L'archiviazione vuol dire che ci Cioè, sono autentico, no? un insieme di persone Questo è che firmato però. Sì, ma pure i falsi non è che il falsario li fa e Ah. non li firma perché dice no, sono un falsario quindi non lo firmo. Certo. Non firma pure il falsario purtroppo, se no sarebbe molto facile il mio lavoro, no? Quindi, siccome questo è un pittore che conosco molto bene, nonostante ne ho comprati e venduti tanti, le posso dire che tante volte i falsi sono più belli di quelli veri. Quindi, insomma, quanto io pagherei io senza archiviazione un Natali? Non lo so, le chiederei di lasciarmelo, ve lo faccio vedere all'archivio, ma se è buono glielo posso pagare poche centinaia di euro. Non so se lei è disposta a vendere a cifre molto inferiori a quelle che mi ha citato, perché Aspetto che io... lei mi dica qualcosa. Allora, vediamo gli altri. Questo pure non è un Questa è una pittore vecchiaia particolarmente di quotato. Di Vannutelli. No, non è Vannutelli. Questo qua. Morteo. Morteo. Ah sì, Morteo, sì, Vannutelli sono quegli altri, sì, sì, è vero. Morteo, adesso le faccio vedere le sue... Morteo c'è anche la gioventù poi, un altro che... di George Lance. Mettere pure qua. Vediamo questo qua grande? È un arazzo Questo è questo. un arazzo. C'è la foto per caso, senza che lo scartiamo? No, però vabbè, visto che l'abbiamo portato... Allora, se non è un arazzo antico, Ah, no, non lo ok. compriamo. Ah. Attenzione che- No, questa è una cosa fatta a macchina, 30 euro se vuole, non hanno assolutamente mercato. Questo chi è il pittore? questo è Nissim. È molto carino, però non lo conosco questo pittore io.
Guardi, allora questi sono i risultati d'asta. Allora, Renzo Nissim, Sì, Renzo. 100 invenduto, 100 invenduto, 125 Sì, ma euro. questo è uno di quelli che vale di meno, infatti anche alla casa d'asta me l'avevano valutato 200-300. Sì, ma gli hanno valutato, hanno aggiunto una zero a tutte le valutazioni. Guardi, questa è Piazza Navona, 20 euro. Mm. Ora, posso chiederle, intanto non lo diciamo poi su YouTube, qual è questa casa d'aste? Non è che sarà uno di quelli che la fa pagare per poi mettere in vendita sul sito? No, non credo. Che casa da stare? È la casa d'asta del... Non possono averglielo valutato così tanto, non ci posso credere. Ce l'ha Guardi, scritto? ce l'ho scritto io. Mi faccia vedere perché sono cifre Quando li da, hanno valutati però? da presa in giro. Sì, Ma cos'è? li hanno visti dal vivo? E come no? Sì, sono venuti direttamente addirittura a casa, sono venuti a vedere. Vede queste cifre scritte accanto da loro, queste. Sono scritte accanto da loro. Ma poi lei gliel'ha dati? Sì, E sono andati e invenduti? questi me l'hanno restituito. Ah, ecco, allora ho capito tutto. Adulto. Allora probabilmente, adesso me lo so spiegare, cioè quelli che non hanno venduto è perché si erano sbagliati. Da Erano fuori qui... mercato? Eh beh, ma cioè, questo è un dipinto che vale 10 euro, hai capito? Quindi sono andati invenduti in asta questi, ok. In asta erano, io non so. Beh sì, questa è una casa d'aste. Non so. Come? Quando è che gliel'hai portati? Un po' di anni fa. Ah, 2018, cos'era? Sì, 2018, 19, prima della pandemia, insomma, cos'era. Mhm. Ho capito. Allora, adesso me lo spiego. Ovviamente avranno fatto 30 stime, 20 non le hanno sbagliate, 10 l'hanno sbagliata, eccoci qua con quelle sbagliate. Se no non mi sapevo proprio giustificare il motivo di questo tipo di valutazioni. E c'è anche questo qua. Sì, vabbè, aspetta, prendiamo una volta. Questi sono quelli che vi vanno in piedi. Abbiamo... Ho paura del basso. Ecco qua. Ah, ecco, questo è Questa è la sempre di Gioventù. Morteo, la Matteo, Gioventù. sì, sì. In coppia con quello Ok. vecchio. Noi compriamo, noi non diciamo questo vale, no, io se mi dice, se le faccio un'offerta e lei mi dice sì, le do i soldi, quindi compriamo direttamente, chiedo scusa. Queste vanno in terra. Renzo Nissim era un vostro parente? No, Quindi lei li ha ereditati da altre persone, non li ha acquistati, sì, da un giusto? parente, da un mio zio. E poi qui da lei si acquista? Acquistano collezionisti, Mm. architetti. Sa, questa è una via Gregorio VII negli anni. Quando siamo arrivati noi c'erano tanti antiquari, noi siamo arrivati negli anni 70. Adesso sono tutti negozi d'arredo, di design, Ah, sì. ed è diventata la via più importante in Europa. Questo me l'ha detto il direttore di una grossissima catena di arredo che voleva affittare questo locale, la più importante d'Europa. Cioè via Gregorio VII e via Anastasio II insieme. Voi siete di Roma? Quindi le conoscete? Sapete come? Ok, sono considerate insieme le due vie più importanti, il punto più importante d'Europa per quanto riguarda l'arredo, ok? Soprattutto di design, Sì, è però pieno anche di commerciale. arredo. Ha aperto un punto dell'IKEA dove fanno progettazione, vuole aprire anche un'altra catena che non le dico perché siamo in trattativa. Insomma, ci sono diverse realtà molto importanti, c'è Stewart, c'è Sadodax, aziende molto importanti. Quindi per questo motivo noi riusciamo a resistere laddove altri antiquari magari hanno dovuto
chiudere perché l'antiquariato non va più, però noi abbiamo degli accessi, una nostra clientela. Allora io per tutto le posso dare 500 euro, Per tutto? per tutto. Sono quadretti di modicissimo valore. Non so- Pensavo almeno 1000. fatico a venderli io a 1000. Non c'è nulla di interessante dal punto di vista, diciamo, collezionistico. Sono soprattutto cose di decorazione. Io non mi intendo. Il Natali è carino, però va fatto, devo spendere di archivio e c'è sempre quel rischio che mi prendo io, non si prende lei, che non sia autentico. Noi abbiamo dovuto svendere quel Sughi lì, l'abbiamo venduto oggi a 2 lire, comprato per buono perché l'archivio ha detto che non è autentico. Purtroppo ci sono alcuni pittori italiani del Novecento che sono falsificati. Di conseguenza noi siamo qua da 50 anni, non ci prendiamo la responsabilità di venderli, come per esempio ha fatto questa casa d'aste, senza l'archiviazione corretta, perché non è una cosa che facciamo Non so di se routine. l'hanno fatta loro. No, perché ce l'avrebbe, costa 300 euro. Costa più del quadro l'archiviazione. Perché gli archivi chiedono, adesso non mi ricordo se 250 o 300 euro, perché comunque loro hanno delle spese, sono generalmente diverse persone e loro per meno di questo non fanno nulla. Tra l'altro tanti archivi, non so se questo è il caso perché non mi ricordo, i soldi se li prendono anche se non viene archiviato, quindi uno si ritrova con un quadro che magari ha pagato 200-300 euro falso, altri 200-300 euro d'archivio e quindi non c'è una remissione. Quindi se volete vendere tutto quanto a 500 euro sono contento, se non volete vendere non c'è nessun tipo di problema. Cioè la mia valutazione. Questo è suo? Sì, sì. Ok. Certo, l'orologio, vi faccio vedere. Allora, questo c'ha 4 generazioni, praticamente. Cioè è vostro da 4 generazioni, quindi dal 700. No, 4 generazioni fino al 900, perché è il trisnonno. Mio nonno è nato nel 1870. Mio nonno sì, 1800... Però 4 generazioni sarebbe il nonno solo di suo per nonno. l'America, esatto. Questo era il del nonno di suo nonno. Esatto. Allora, questa è la chiave, questo è l'orologio che viene da Vienna. Poi non lo so. Allora, Aspetti che l'avevo messo perché ogni tanto si apre. C'è carica e funziona. regge l'ora? La tiene? Sì. Da quello che mi ha detto mio nonno. Ah, ecco perché fa le 6:30, invece sono le 11. Quindi... No, vabbè, ma non è stato caricato perché questa è la chiave per caricarla. Ok. Cioè la chiave per ricaricarla, perché sennò non puoi caricarla. Certo. Allora, questa è una cappuccina da viaggio fatta verso la fine dell'800 a Vienna. Esatto. Il quadrante è danneggiato e il movimento sembra, come lei ha detto, funzionante. Sì, ma abbiamo la chiave, si può sempre provare. Lei quanto voleva realizzare? Senta, Allora, io non sono un antiquariato, sono uno che ho detto decidiamo di venderlo con mia moglie
perché tanto si sta a casa, io ho altre cose piccole, ma Guardi, allora io queste le conosco, ne ho comprate e vendute tantissime. ecco, All'epoca si vendevano intorno ai anche 700-800 euro. Oggi come oggi non c'è più il collezionista, cioè il collezionista c'è ma le vuole vendere ed è arrabbiato Esatto. perché non riesce a fare neanche la metà della metà di quello che le ha pagate. Noi ne abbiamo qualcuno in vendita? Non mi ricordo. Ci capitano in continuazione, ma le vendiamo Sì, a sì. poco. sì, no, per carità. Questo è più piccolo. Sono più piccoline, 180 euro. E siamo, non so, le potrei offrire intorno ai 120 euro. Si aspettava questa cifra un pochino di più. Se mi dicesse 130 le direi di no, perché sono diventate, e non è un oggetto da 130 euro, è un oggetto che dovrebbe valere 500 euro per la sua manifattura, però non c'è più il collezionista, non c'è più il mercato, quindi se lo vuole vendere a 120 sono contento, però se lo vuole vendere a di più la capisco, però non sono interessato. Giustamente. Il mercato è saturo. al momento è così, è saturo. Mi vuole far vedere qualcos'altro? Sì, questo qua, questo è un quadro che aveva sempre mia nonna, ma questo praticamente poi Allora, questa è una specchierina realizzata in Brianza, nel nord Italia. Questo è il negozio di Roma che l'ha commercializzata. a via del Babbuino. Sì, nel 1970 circa facevano queste cose. E lo stile è Luigi XV, Venezia, ed è una cosa che io posso pagare all'incirca sui 10 euro per rivendere a 20 euro, 25 euro. Benissimo. No, per carità, No. io sono venuto per valutazioni di questi. Queste sono le mie valutazioni. Mi dica lei se vuole accettare oppure se ci vuole pensare. Ci vorrei pensare, perché poi alla fine è una cosa che poi uno ci pensa. La capisco, non c'è problema, la valutazione è senza impegno. E comunque Va bene. la ringrazio per avermi permesso di fare le riprese perché questo ci Perché aiuta come? nella nostra attività.